Allorché ebbi ingoiata la compressa e le ebbi facilitata la strada con un sorso di furose più ginger ale, dissi. Vito Salvi era disposto a tutto pur di salvare la pelle. Ha tentato di mettersi d'accordo con me. Ah sì? Adesso ti fornisco i dati del problema, Charlie. Va a casa, pensaci su come si deve e saprai quello che devo fare. Quello che devi fare. Non bisogna che ci pestiamo i piedi o che creiamo interferenze, perché in questa affare dobbiamo poter contare su tutti e su tutto. Aspetta, Tiger, lo sai come funziona la linea calda? Charlie Corbinet annuì e rimase in attesa. Sai tutto su quell'altro, è meglio che tu mi spieghi i dettagli, rispose. Certo. Mi appoggiai allo schienale e chiusi gli occhi, sentendo che la compressa cominciava a fare effetto. Anche a Mosca ne hanno una. Dappertutto negli Stati Uniti abbiamo dei missili balistici intercontinentali sepolti sottoterra e pronti a spiccare il volo verso gli obiettivi militari nemici predeterminati. Tutto quello di cui abbiamo bisogno è un segnale su uno schermo radar per avvertire la persona giusta, che è poi la sola in grado di premere il bottone che mette in moto il meccanismo di rappresaglia. Naturalmente dopo saranno tutti morti, ma la vendetta sarà dolce prima ancora che i missili nemici possano colpire. I nostri saranno per strada. Non si mise a discutere, si limitò a mormorare, giusto, e stette ad ascoltare. Tutti i missili sono legati tra loro in un solo sistema elettronico che si può mettere in moto premendo un semplice bottone. Dopo che siano state tolte le sicure. Le sicure. Una volta partiti non c'è... Che semplice che quest'uomo. Una volta partiti non c'è più niente da fare e il nemico è spazzato dalla faccia della terra. Allora capita la stessa cosa anche a noi. Un solo uomo ha installato tutto il sistema, o almeno è stato responsabile della sua supervisione. Adesso facciamo una premessa. Supponiamo che egli non sia quell'essere puro e perfettissimo che si supponeva. Immaginiamo che a un certo punto abbia cominciato a ragionare storto, a non volere che tutto quel potenziale bellico e quel controllo siano riuniti nelle mani di qualcuno che secondo lui non dovrebbe avere quel controllo. Immaginiamo che quell'uomo, per soddisfare le proprie aspirazioni in base alle sue opinioni e ai suoi ragionamenti contorti, abbia ideato un sistema capace di rendere inefficace il circuito elettronico originario comandato dal bottone e sia in grado di far funzionare il sistema di missili balistici intercontinentali quando vuole lui. Nella stanza c'era un silenzio tale che si poteva sentire il respiro di ciascuno di noi tre. Un super controllo, disse piano Charlie. Lui sa a Grosky. Esatto, lui. Se lui lo tocca, i rossi avvisteranno i missili in volo e molleranno anche i loro. E a quel modo creperemo tutti. E questo non è neanche il peggio che può capitare, gli disse. Apri gli occhi e vedi le sue dita che si contraevano intorno al bicchiere. Nei suoi circuiti ha installato un meccanismo che può annullare l'efficacia del nostro sistema originale. Se i rossi sparano per primi, mentre il nostro sistema è fuori uso, non c'è più niente da fare. E non c'è tempo per eliminare la derivazione nascosta. Quindi loro si verrebbero a trovare in una situazione di assoluta superiorità. Se scoprono la derivazione nascosta, per primi possono mettere immediatamente fuori combattimento i nostri missili e prenderci alla gola. O farci immediatamente bombardare o chissà cosa. O chissà cosa, ripeté mezzo addormentato. Lo sentii che si alzava dalla sedia e fui certo che in quel momento mi era vicino.
Disse, ma tu lo sai dove è Louis Agronsky? Dopo un bel po' aprì gli occhi, persino la scarsa luce gialla della lampada li offendeva. No. Charlie disse piano, maledizione, ma fu come un'esplosione. Sapevo che stavo sorridendo, ma non potevo farci niente. Sapevo che se aprivo gli occhi sia lui sia Rondine se ne sarebbero stati lì in silenzio, schiacciati dall'enorme peso di quello che era stato loro appena rivelato, consapevoli di quanto fossimo vicini al rischio reale di un improvviso annientamento al quale saremmo stati condannati nel momento in cui i russi avrebbero saputo del loro vantaggio. Lentamente immersi dalla sorta di limbo nel quale stavo sprofondando per merito della compressa, e dissi, ma credo di sapere come trovarlo. Secondo. La tenda era stata abbassata, ma formava nella stanza una gran chiazza gialla col sole che ci batteva su a picco. Così mi resi conto